Tronco! Tronchetto! Dove lo metto? Oh! Come mi piace! Ciao! Ciao! buttala sul tronco buttala in mezzo e basta bravo tira dietro il culo e scendi e basta non devi fare un cazzo non puoi farla in alto finito lasciala correre giù e basta oh facciamo una pipì spegnale fai la pipì stampi il tuo collega se stava ammazzato vai la tagliare osti pure sono ria dal fastidio la presidente ciao